Dimmi che non sono tutti per me No, sono per me, sto scherzando Ovviamente sono tutti per te, guarda chi te li manda Ti abbraccio con ogni singolo fiore, mi manchi Marco, potresti parlarci, per favore? Io non riesco più a respirare qua dentro Non ho niente da dirgli Tu devi parlarci, Francesca Non ho niente da dirgli Allora, sta chiamando, sta chiamando Ferma, ferma Non voglio sentirlo Rispondo io Sì, pronto? Marco? Sì, no, sono, sono Violetta Sì, è qui davanti a me E proprio adesso stavamo pensando al fatto che vorrebbe parlarti Quindi ora te la passo No, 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 niente Guardaci Guardaci Non voglio parlare con te Non voglio sapere che cosa devi dirmi Non ti voglio ascoltare più Quindi smettila di mandare messaggi, email Non voglio più ricevere Non voglio più ricevere neanche un altro fiore Perché questa stanza sembra la foresta amazonica Qui non si respirerà Francesca, è quello che provo anch'io Se non ti avvicino mi sento soffocare Mi manchi sempre di più Io sono lì con te e so che tu... Tu non sai niente di me Quindi basta con i messaggi Basta con i fiori Francesca, non mi puoi mentire Lo so, ti sono piaciuti E anche tu non puoi stare senza di me Non vuole lasciarmi in pace Accetta che ti manca, Francesca Se ti arrabbia è perché te ne importa Non me ne importa E non voglio più parlare di questa cosa E non mi puoi parlare di questa cosa Grazie a tutti Grazie a tutti.